Stavamo perché ognuno quando parla poi, no? Pensando a Milena, noi ti conosciamo, però non ti conosciamo bene come ti conosce Massimo. Diceva Massimo, Milena sta pienissima di soldini, lo diciamo in diretta perché è abbondanza, anzi, di questi tempi, pienissima di soldini, cioè, che noi sono poche, Poi tu ci vieni a dire che non ci vuoi fare le buste perché abbiamo fatto tardi e già hai speso. Oh, fammi capire, e tiene o non ne tiene sti soldi, Milena? Oh, però cioè, la potresti fare una bella chiamata così senza mandare sti messaggi che noi sti messaggi ogni tanto li perdiamo, oppure però fai una bella chiamata e facci sapere, te l'ho detto, 3 buste ci servono, uno a me, uno presidente e l'altro a Massimo, vedi tu, quello che vuoi fare, quello fai. Come si chiama lei? Prossimo per l'amico Nicola da Scafati. L'amico Nicola saluta per Pasquale Oleone, noi dello staff con tanti auguroni. Ciao Nick. Bacio Annello da Sant'Antonio Abate, per gli amici del Bar Principe e per gli amici della caffetteria Ghezzi. Non mancate al grande aperitivo della caffetteria Ghezzi a sole 5 euro. Ostriche e champagne, prosciutto crudo, cascate di prosciutto crudo, tanta bella musica partenopea. Alle ore 15 Nunzio di Torre. Musica partenopea, ragazzi, alla caffetteria Ghezzi, non mancate. Ciao Gerardo, auguri da parte mia per te e per l'intera tua famiglia. Volesse vivere, canta Tony Colombo. Vogliamo Milano e C. E l'amica Milena ha sentito questo, non si fa sentire più. Milena, ma ci bastava pure un panettone, però. Oh no, presidente, un bel panettone con una... Anzi, uno più centono, presidente. All'amico... Ah, ci sta pure Antoine, Milena qua, mi raccomando. L'amico Antoine. Che fa? Ah, Mile, il panettone ce l'abbiamo già perché l'ha portato Antoine. Mile, vedi che vuoi portare. Certo che ragazzi che l'amica Milena proprio oggi non ci messaggia, non ci messaggia più. Mile, per sentire il colore verde. Allora, vai. Eccola, eccola. L'amica Milena si trova alla parte telefonica, Milena, però mi dispiace sta cosa perché veramente mi hai deluso.